Abbiamo una cattura dopo più di un'ora di trainare. Sembra un bel pesce. Ora vediamo. Ecco cos'è. Un bel aluzzo. Una bella cattura, dai. Doppietta. Doppietta in canna. Tutto il giorno niente e ora finalmente qualche cosa si è attivato. Nell'altra canna non lo so se ci sia oppure no, se se n'è andato. Qui è ancora rimasto. Ah, bello, un bel ricciolasauro. Ok, e uno è andato. Eccolo qua, vediamo se c'è l'altro. Sembra che ci sia ancora pure questi qua. Però dobbiamo uscire. Eccolo qua. Un altro bel esemplare. E ancora non è abbastanza stanco. Sono pesci che fanno divertire moltissimo. Hanno una gran forza combattiva. Niente, non vuole salire.
Ok, e anche questo è andato. Tutte e due una bella taglia sono. Un'altra cattura, un altro bel esemplare sicuramente. Ne hanno di forza sti pesci. Ancora non si vuole stancare. Eccolo che vedo colore finalmente. Niente, ancora non vuole desistere. Questa ce l'abbiamo fatta. No. No. Niente, non si discute ancora di tirarlo in kayak. Ok, bello questo. Bella pezzatura. Bello. E allora, fine della pescata. Era partita abbastanza male come giornata, ma si è ripresa praticamente nella strada di ritorno. Allora iniziamo con 1, 2, 3. 3 belle catture, mi hanno fatto divertire. Alla prossima.